Un nuovo modo di concepire la fiera è arrivato a Padova, è Circular Medical Expo, evento pensato per essere punto di incontro per professionisti del settore biomedico, ricercatori, accademici e aziende. Organizzato da Venice Promex in collaborazione con Padova Hall, per 2 giorni si configura come il luogo più indicato per conoscere le novità del settore. Il modello mette assieme il momento espositivo e quindi la presenza di oltre 50 imprese del settore biomedicale con un'attività convegnistica di altissimo livello, peraltro organizzata da un comitato scientifico che vede tra i più importanti scienziati che abbiamo qui in Italia. Ecco, questo modello consente un dialogo tra il mondo della scienza e il mondo imprenditoriale che altrimenti sarebbe un po' difficoltoso. Ecco, attraverso questo dialogo noi siamo certi, e questo è l'obiettivo, che possiamo sempre più aiutare lo sviluppo di un settore, quello delle biotecnologie, che è molto, e del biomedicale in genere, che è molto importante per la nostra regione. Con Circular Medical Expo prende forza un nuovo modo di intendere le fiere a Padova, in cui alla parte congressistica si accompagna quella espositiva, con 50 aziende specializzate. Un nuovo corso per la fiera patavina, pronta a vivere più intensamente. È un nostro modo di rappresentare quella che è la nostra visione, la visione che i soci di Padova Hall hanno del mondo fieristico. Agli eventi congressuali sono correlate immediatamente delle esposizioni di servizi e di prodotti che sono correlati all'evento. Con questo meccanismo sarà più facile fare molti più eventi durante l'anno e quindi tenere anche i capannoni più occupati. A Padova non avevamo forse lo spazio espositivo per pensare appunto a una fiera nel senso tradizionale del termine, e dunque il format è stato ripensato per renderla un luogo di convegni, prima di tutto, che hanno anche una parte espositiva dedicata ai temi dell'innovazione, applicata ai vari settori. Un fitto calendario di convegni e tavole rotonde completa l'offerta, dando una visione complessiva di cosa significa la medicina circolare. Tema cruciale: l'innovazione in medicina e le sue implicazioni. Tutte le problematiche che questa innovazione in qualche modo investe, dallo sviluppo delle nuove tecnologie, quindi il cambiamento degli scenari globali per l'industria della salute, e poi lo sviluppo di quello che oggi viene chiamato come big data, cioè un numero di informazioni straordinario, enorme, che da un lato consente anche di fare progressi straordinari che non sarebbero pensabili attualmente, soprattutto con l'impiego dell'intelligenza artificiale, ma dall'altro apre a sfide e rischi.